Buonasera carissimi nel Signore, che Gesù Cristo vi benedica grandemente. Amen. Gloria a Gesù. Eccoci per iniziare questo momento meraviglioso. Amen. Vogliamo condividere la preghiera con qualcuno stasera per la gloria del Signore. Amen. Che Dio vi benedica grandemente. Amen. Gloria a Gesù. Alleluia. Grazie Padre, grazie per ogni cosa. Che Dio vi benedica grandemente, fratelli e sorelle, nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia. Alleluia. Oh, gloria a te Padre, sei meraviglioso Gesù. Ok, il tempo di condividere, carissimi, puoi anche condividere per la gloria del Signore. Condividiamo. Amen. È un momento di preghiera. Abbiamo un'ora di preghiera, carissimi. Amen. Un'ora molto importante. Gloria a Gesù. Vogliamo pregare, vogliamo chiamare il nostro Babbo. Che Gesù Cristo sia presente nella vita di ciascuno stasera. Vogliamo vivere la gloria del Signore, carissimi, la mano potente di Gesù. Alleluia. Gloria a te, Padre. Oh yeah. Daniela, che Dio ti benedica. Giovanna sia benedetta. Amen. Maria. Amen, sì. Allora Maria Rosaria, che Dio ti benedica grandemente. Amen. Gloria a Gesù. Maria Marchese, che Dio ti benedica. Ecco, siamo insieme stasera per onorare il nostro Babbo. Amen. Oh, lo so che stasera Gesù Cristo farà qualcosa per qualcuno. Alleluia. Giovanna Tirana, che Dio ti benedica grandemente. Amen. Gloria a Gesù. Io vi saluto nel nome potente di Gesù Cristo. Glorifichiamo sempre il nome del Signore, perché sappiamo che il nostro Dio è meraviglioso. Ecco, gloria a Gesù. Il tempo di condividere. Amen. Sorella, cara sorella Teresa, che Dio ti benedica grandemente. Alleluia. Oh Gesù, vogliamo essere più vicini a te, oh Gesù, per glorificare il tuo nome, per glorificarti Padre. Alleluia. Gloria a Gesù. Mima, che Dio ti benedica. Xavier sia benedetto nel nome potente di Gesù. Gloria a Gesù, gloria a Gesù. Amen. Un'ora nella tua presenza. È quello che vogliamo fare stasera. Amen. Un'ora nella presenza del Mashiach. Alleluia, gloria a Gesù. Ok, ci siamo, vogliamo glorificare. Amen. Andiamo sempre avanti. Gloria a te Padre, sei meraviglioso Gesù. Francesca, che Dio ti benedica. Che Dio ti benedica grandemente Francesca. Amen. Alleluia. Ecco, adesso andiamo. Sì, grande sei tu, andiamo.
Virgi, che Dio ti benedica, carissimi, amen. Aspettiamo che arrivino anche tutti gli altri, perché dobbiamo iniziare in questo momento per la gloria del Signore. Già chi è presente può iniziare a pregare, a ringraziare il Signore. Carissimi, dobbiamo essere tutti concentrati, amen, stasera, alleluia. Vogliamo fare delle dichiarazioni, allora tutti dobbiamo essere concentrati, carissimi. Appena arrivi con la tua Bibbia in mano, inizi già a lodare il Signore, a ringraziare Dio. È molto importante. Glorifichiamo già Gesù Cristo, amen. Fra un po' inizieremo, stiamo aspettando gli altri fratelli, amen, che stanno arrivando. Gloria a Gesù, sei meraviglioso, ecco. Allora il tempo di andare ancora avanti. Grazie a te, Gesù. Qualcuno può prendere già la sua Bibbia, aprire su Esaia 41, il versetto 11 a 12. Ecco. 11 a 13, ecco. Così il tempo che arrivano anche gli altri. Lo so che stasera, carissimi, amen, ci sarà una bomba da parte del nostro Signore. Pace a voi, pace a voi, pace a voi, pace a voi. Benvenuti, carissimi, amen. Benedizione per voi. Gloria a Gesù. Benedizione, amen, per voi. Oh, tu sei grande, Padre. Credo che avete già preparato, carissimi, le vostre preghiere. È molto importante. Preparate già, carissimi, amen, i vostri soggetti di preghiera. E appena iniziamo, pregheremo per delle persone. Allora, come dobbiamo procedere? La prima cosa, inizieremo a lodare Dio. Io farò sempre passare la musica e noi ringrazieremo Dio, loderemo Dio, mano a mano andiamo avanti e poi saliamo tutti insieme nella lode e l'adorazione. Quella sarà magari per 20 minuti e poi dopo inizieremo a pregare, veramente, amen, per le persone, amen. Okay. Versetto 11 a 13. Esaia capitolo 41, versetto 11 a 13. Ecco, allora stavo dicendo, all'inizio loderemo il Signore, glorificheremo il suo nome e poi mano a mano saliamo nell'adorazione e nella lode e poi dopo possiamo iniziare a pregare per varie persone, per vari soggetti, per varie situazioni. Amen. Ok, la cosa sarà così. Prima la lode e l'adorazione. Buonasera a voi tutti, amen. Marisa, che Dio ti benedica. Ora, prima la lode e l'adorazione. Faremo per 15-20 minuti, amen, lode e adorazione. E poi dopo leggeremo, condivideremo questo passo biblico e poi dopo inizieremo a pregare per varie situazioni, per le persone, per i familiari e tutto, amen. Ecco, è così che dobbiamo procedere oggi. Alleluia. Che Dio vi benedica. Potete già condividere. Amen. Possiamo condividere già nei gruppi dove siamo, condividere, carissimi, con gli amici. Amen. Perché quando inizieremo, non avremo più tempo per toccare il cellulare. Amen. Solo mandare le preghiere. Amen. Gloria a te, Padre. Grazie Gesù, alleluia. Egli è meraviglioso, è veramente grande per noi tutti. Sapete che Gesù Cristo lavora fino ad oggi, fino adesso Gesù Cristo fa sempre i miracoli. Allora se tu vieni stasera qui per seguire questa diretta, hai bisogno di essere concentrato, amen. Fai tutto ciò che noi diremo di fare, amen. Quando ci sarà il momento di lodare, di glorificare il nome, amen. Ecco,
Ecco, allora sto dicendo, quando si tratterà di lodare il Signore, veramente lodiamo il Signore, glorifichiamo il suo nome, è molto importante. Allora per 15 minuti, 20 minuti circa, pregheremo, amen, in modo forte, carissimi, per lodare e glorificare il tempo che la musica passa, e poi dopo leggeremo il passo biblico e alla fine inizieremo a pregare, amen. Ecco, questa cosa è molto importante. Allora prepari già il passo biblico, amen. Isaia capitolo 41 versetto 11 a 13, amen. Leggeremo questo passo, amen, che ci ha dato il Signore, amen. Ecco, allora stiamo andando piano piano. Ok, stiamo andando piano piano. La musica rimanerà sottofondo e ogni volta cercheremo, ecco, di gestire. Alleluia, gloria a Gesù. Ok, adesso vogliamo ringraziare il Signore. Vogliamo rimettere ogni cosa nelle sue mani. Diciamo già grazie al Signore e rimettiamo ogni cosa nelle sue mani per la sua gloria. Preghiamo nel nome potente di Gesù. Padre, grazie per ogni cosa. Ecco, per chi non parla italiano, voi iniziate a pregare, io farò l'interprete, amen, per chi magari non parla italiano. Ok, nous allons commencer. Voilà, notre temps d'adoration va se situer en trois parties. Voilà, la première partie, nous allons adorer le Seigneur, nous allons le glorifier et le magnifier. Ok, donc pendant 15 à 20 minutes, nous allons faire cela. Et après, nous allons partager le passage biblique dans Ésaïe chapitre 41, versets 11 à 13. Et après le partage de la parole de Dieu, nous allons donc commencer à donner nos sujets. Tu vas donner tes sujets de prière directement en envoyant les messages, non sur Messenger, mais directement sur l'écran. Tu vas participer. Il y a des personnes qui sont là pour tout écrire, voilà, pour tout enregistrer. Et puis après cela, nous allons commencer à prier sujet par sujet. Que Dieu vous bénisse. Ok, allora è molto importante anche, amen, ecco, spiegare come faremo stasera ai fratelli, e così anche loro possono prendere parte, perché lo so che tanti non parlano italiano, non capiscono italiano e vogliono anche prendere parte a questo tempo d'adorazione e di preghiera. Amen. Che Dio vi benedica. Allora ho detto, iniziamo già a ringraziare il Signore. Ringraziamo il Signore per ogni cosa che Lui farà stasera. Mettiamo questo momento meraviglioso nel suo mani. Cacciamo via ogni spirito malvagio, ogni spirito che vuole portare la distrazione. Cacciamo già via nel nome potente di Gesù, perché noi sappiamo che Gesù Cristo ha detto: dove sono radunati 2 o 3 persone, e lì si trova in mezzo a loro. E noi sappiamo che Gesù Cristo è presente. Gesù è presente, carissimi, e nessuno potrà distrarre, nessuno potrà portare la distrazione, perché stasera Gesù Cristo è presente e sta ascoltando, sta guardando, è con noi, sta pregando anche con noi. Ogni persona che si alzerà per portare distrazione o disturbo, carissimi, tutti sentiranno, carissimi, quello che succederà nella vita di chi vorrà portare la distrazione. Alleluia. Siamo nel momento, carissimi, amen, di lode e d'adorazione. Adesso ringraziamo il Signore. Padre, grazie per ogni cosa, che il tuo nome sia glorificato. Grazie per la tua mano potente. Grazie, oh Gesù Cristo, per ogni cosa che stai facendo nella nostra vita. Noi sappiamo che tu sei meraviglioso e nessuno è paragonabile a te. Padre, vogliamo rimettere ogni cosa nel tuo mano. Abbiamo bisogno di te. Oh Gesù, senza di te noi non possiamo fare nulla. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie, Padre, per la tua mano potente, nel nome potente di Gesù. Oh, merci Seigneur, pour ta grâce, pour ton honneur, pour ta magnificence. Que l'honneur et la gloire te reviennent, Seigneur. Nous voulons remettre toutes choses entre tes mains. Conduis-nous et dirige-nous dans le nom puissant de Jésus. Gloria a te, Padre. Alléluia. Tu sei meraviglioso, Padre, e nessuno è paragonabile a te. Noi sappiamo che tu sei, oh Gesù Cristo, la nostra libertà. Tu sei la nostra vita. Che il tuo nome sia glorificato nel nome di Gesù. Alleluia. Gloria a te, Padre. Alleluia.
Alleluia, gloria a te Gesù Cristo. Adesso siamo alle 8:50, iniziamo già a lodarlo, a glorificarlo, a ringraziarlo, a innalzarlo. Carissimi, la Bibbia dichiara che il nostro Dio è seduto in mezzo alla lode e l'adorazione. Adesso inizi a parlare. Lo so che Gesù Cristo ti darà le parole giuste per poter glorificarlo. Allora iniziamo già a lodarlo, a glorificarlo, a innalzarlo. Iniziamo a pregare, carissimi, nel nome potente di Gesù. Egli è presente e sta ascoltando ogni cosa. Oh Padre, io voglio glorificare il tuo nome. Oh, io so che tu sei meraviglioso, Padre, e nessuno è paragonabile a te. Oh Gesù Cristo, tu sei la mia vita, tu sei la mia speranza. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Grazie per questo momento meraviglioso. Grazie per la tua mano potente. Grazie per il tuo spirito. Grazie per la tua presenza. Oh Padre, da stamattina che eravamo fuori, Gesù Cristo, ma tu sei sempre stato con noi. Sei stato con me da stamattina, Gesù Cristo. Sei stato sempre presente nella vita della sorella, nella vita dei fratelli, nella vita delle sorelle. Che il tuo nome sia glorificato. Oh Gesù Cristo, ancora stasera vogliamo glorificarti, vogliamo dirti grazie. Grazie per questo momento meraviglioso. Grazie per la tua vita. Grazie per chi sta partecipando. Grazie per chi sta arrivando in questo momento. Oh Gesù Cristo, prendi cura di ciascuno. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Oh, io ti amo, Padre. Io ti glorifico, Padre. Io ti amo, Gesù, perché nessuno è paragonabile a te. Nessuno è come te, Padre. Nessuno è come te, Padre. Nessuno è come te, Gesù Cristo. Tu sei la mia speranza. Tu sei la mia vita. Tu sei la nostra vita, Padre. Tu sei la nostra vita, Padre. Tu sei la nostra vita, Padre. Che il tuo nome sia glorificato. Prendi cura di noi, Gesù Cristo. Noi vogliamo innalzarti, Padre. Vogliamo glorificarti, Padre. Vogliamo celebrare il tuo nome. Oh Gesù, perché tu sei meraviglioso e nessuno è paragonabile a te, Padre. Alleluia. Che il tuo nome sia glorificato, oh Gesù Cristo. Il tuo spirito visita anche ogni cuore, Gesù Cristo. Gloria a te, Padre, perché tu sei meraviglioso e nessuno è paragonabile a te. Nessuno è come te, Padre. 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 Alleluia. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie Gesù. Grazie per questo momento meraviglioso. Grazie per la tua potenza. Grazie per la tua presenza. Grazie, oh Gesù Cristo, per la tua mano, oh Gesù Cristo, potente. Alleluia. Che il tuo nome sia glorificato. Padre, chi è paragonabile a te? Chi è come te, Gesù? Chi è come te, Gesù? Tu sei il creatore del mondo. Tu sei il creatore della terra. Tu sei il creatore dell'essere umano. Oh Gesù Cristo, stasera, Gesù Cristo, noi vogliamo glorificare il tuo nome. Noi vogliamo glorificare il tuo nome, perché tu sei grande, perché tu sei meraviglioso, perché tu sei meraviglioso, perché tu sei meraviglioso. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Grazie Gesù, grazie Gesù, grazie Gesù, grazie Gesù, grazie Gesù, grazie Gesù per ogni cosa che stai facendo, per ogni cosa che stai facendo, Gesù Cristo. Alleluia. Il tuo nome è meraviglioso, il tuo nome è meraviglioso, il tuo nome è meraviglioso, il tuo nome è meraviglioso. Alleluia. Oh Gesù Cristo, tutto è possibile Gesù, tutto è possibile Gesù, tutto è possibile Gesù, tutto è possibile Gesù, perché noi crediamo, perché noi crediamo, perché noi crediamo, perché noi sappiamo, Gesù Cristo, che dove ci sei, alleluia, c'è la gloria, c'è la vittoria, oh Gesù. Grazie per la tua mano potente, grazie per la tua presenza, Padre. Alleluia. Oh gloria a te, Padre, gloria a te Gesù, gloria a te Gesù. Grazie per la sorella, grazie per il fratello, grazie per il tuo servo, grazie per ciascuno, grazie per ciascuno, grazie per ciascuno. Oh Gesù Cristo, noi vogliamo glorificarti perché tu sei meraviglioso. Oh, grazie Gesù Cristo per ogni fratello, per ogni sorella. Oh Gesù Cristo, grazie Padre per Paola, grazie per Teresa, grazie oh Gesù Cristo per Carmen, grazie Gesù Cristo, alleluia, per Marisa, grazie per Franco, grazie Gesù Cristo, alleluia. Oh, tu sei della parte nostra, Gesù.
Gesù. Grazie per Elisette, alleluia. Grazie per Lidia, alleluia. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie per Imma, oh Gesù Cristo. Grazie per Daniela, alleluia. Oh Gesù, nessuno è come te. Grazie per Marchese, alleluia. Grazie per Evangelisti, alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Grazie per Mima, Gesù Cristo. Grazie per Terry, alleluia, Gesù Cristo. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie per Canavo, alleluia. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie per la Marina, oh Gesù. Grazie per Maria, alleluia. Grazie per Antonella, Padre. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Grazie per Dario, alleluia. Oh Rabashiba Koba Baba. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Oh, io ti amo, Gesù. Noi ti amiamo, Gesù Cristo, alleluia. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Grazie per Gambardella, alleluia. Oh Gambardella, oh Gesù Cristo. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie, Gesù Cristo, per Mima, alleluia. Per Maria, oh Gesù, per Xavier, oh Gesù Cristo. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie per ogni cosa, ogni momento, per Marchica, alleluia. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie per la Giovanna, alleluia. Oh Gesù Cristo, noi ti amiamo, Padre. Vogliamo camminare con te, vogliamo camminare con te, vogliamo camminare con te. Grazie per Daniela, nel nome potente di Gesù. Abbiamo bisogno della tua gloria, abbiamo bisogno di te, Padre. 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 Oh Gesù Cristo, tu sei santo e nessuno è come te, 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 Padre. Alleluia. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie, Padre. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Tu sei meraviglioso, Padre. Tu sei meraviglioso, Padre. Tu sei meraviglioso, Padre. Alleluia. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Grazie, grazie per ogni cosa, Padre. Alleluia. Oh Padre, Dio ti amo, io ti glorifico. Io voglio celebrare ancora stasera il tuo nome. Voglio innalzare il tuo nome. Voglio innalzare il tuo nome. Voglio innalzare il tuo nome, Padre. Vogliamo glorificarti, Padre, perché nessuno è come te. Nessuno è come te. Questo mondo, oh Gesù Cristo, è la tua opera. Questo mondo è la tua opera. Questo mondo è la tua opera. Oh Gesù Cristo, nessuno è come te, Padre. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie per i fratelli. Grazie, oh Gesù Cristo, per ciascuno, Padre. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Oh, abbiamo bisogno della tua forza. La tua forza per pregare. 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 La tua forza per intercedere. La tua forza, oh Gesù Cristo. La forza viene da te. Solo tu puoi dare la forza. Solo tu puoi dare l'intelligenza. Oh Padre, l'intelligenza consacrata alla preghiera. Oh Padre, vogliamo camminare con te. Vogliamo camminare con te. Vogliamo camminare con te. Vogliamo camminare con te. Ancora stasera, oh Gesù Cristo, facci vedere la tua gloria. La tua gloria. La tua mano potente. La tua mano potente. Grazie per la Filomena. Oh Gesù Cristo, noi abbiamo bisogno di te. Abbiamo bisogno di te. Abbiamo bisogno di te. Abbiamo bisogno di te, Padre. Abbiamo bisogno di te, Padre. Abbiamo bisogno di te, Padre. Che il tuo nome sia glorificato. Che il tuo nome sia glorificato. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù per la tua presenza nella vita di ciascuno. Nella vita di ciascuno. Oh, io so che stasera il miracolo è possibile. Il miracolo è possibile. Io so che stasera i doni spirituali sono possibili. Io so che stasera tu farai qualcosa. Farai qualcosa per l'intercessore. Farai qualcosa per l'intercessore. Perché tu non abbandoni mai i tuoi figli. Tu non abbandoni mai il tuo popolo. Tu non abbandoni mai il tuo popolo. Nel nome potente di Gesù. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie Padre. Grazie per ogni cosa che stai facendo. Grazie Gesù Cristo per la tua mano potente. La tua mano potente. Per la tua mano potente, oh Gesù Cristo. Per questa pace, oh Gesù Cristo, che sta mettendo nel nostro cuore. Padre, grazie per ogni cosa, oh Gesù. Nel nome potente di Gesù. Nel
nel nome di Gesù, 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 nel nome di Gesù. Oh Padre, io voglio camminare con te ancora stasera, voglio sperimentare la tua gloria, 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 che il tuo nome sia glorificato. Grazie Padre, grazie oh Gesù per ogni cosa, grazie per ogni cosa, grazie per ogni cosa, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù. Noi rifiutiamo la distrazione, noi rifiutiamo la stanchezza spirituale, noi rifiutiamo la vergogna, alleluia, nel nome potente di Gesù Cristo. Noi proclamiamo, oh Gesù Cristo, la risurrezione nelle nostre famiglie, la risurrezione del nostro corpo, la risurrezione del nostro cuore, nel nome potente di Gesù. Oh, gloria a te Padre, gloria a te Padre, gloria a te Padre, gloria a te Padre, per ogni cosa, per ogni momento, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Noi rifiutiamo l'inferno, nel nome potente di Gesù. Noi rifiutiamo, alleluia, il peccato, nel nome potente di Gesù. Noi rifiutiamo la distrazione, nel nome potente di Gesù. Oh Padre, stasera, grazie perché sei presente, grazie perché sei con noi, grazie perché sei con noi, grazie perché sei con noi, grazie perché sei con noi. Dove c'è il tuo spirito, lì c'è la libertà. Oh Gesù Cristo, noi siamo liberi per glorificarti, per glorificarti, per glorificarti, per glorificare il tuo nome, per glorificare il tuo nome. Che la gloria sia per te, che la gloria sia per te Padre, nel nome di Gesù. Alleluia. Oh, gloria a te Padre, alleluia. Oh, continuiamo, andiamo sempre avanti nella preghiera. Preghiamo, fratelli, preghi, sorella, preghi nel nome potente di Gesù. Alleluia. Gloria a Gesù, alleluia. Gloria a te Padre, alleluia. Alleluia. Oh, è vero Gesù. Ti prego, alleluia. Ti prego Gesù Cristo, ti prego. Ti prego Gesù Cristo, alleluia. Il tuo nome sia glorificato Padre, alleluia. Alleluia. Preghiamo. Lasciamo ogni distrazione, perché il diavolo sta lavorando e anche noi lavoriamo nel nome potente di Gesù. Alleluia. Oh, gloria a te Padre, gloria a te Padre. Mandate sempre il cuore, carissimi, alleluia. Mandate il cuore nel nome potente di Gesù. Alleluia. Gloria a te Padre. Rabashiba koba baba baba baba. Koroba shiba na koroba na bara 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 bara. Koba baba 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 baba. Nel nome di Gesù. Alleluia. Oh, gloria a te Padre. Alleluia. Gloria a te Gesù, gloria a te Gesù, gloria a te Gesù, gloria a te Padre. Alleluia. Oh, gloria a te Padre. Alleluia. Oh, gloria a te Padre, nel nome di Gesù. Gloria a te Gesù Cristo, alleluia. Tu sei meraviglioso, tu sei potente nel nome di Gesù, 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 nel nome di Gesù. Noi mandiamo via ogni spirito malvagio in questo momento, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Noi mandiamo via ogni spirito di distrazione nel nome di Gesù. Il piano di Satana è spezzato stasera nel nome di Gesù. Io caccio via ogni demonio della distrazione, ogni demonio della paura nel nome potente di Gesù, ogni demonio della vergogna nel nome potente di Gesù. Oh, grazie a te Padre, grazie oh Gesù Cristo, perché sei presente, perché sei presente, perché ti sei presente, perché tu sei presente in mezzo a noi. Alleluia, sei presente oh Gesù Cristo, ci stai ascoltando, alleluia, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Noi rifiutiamo la vergogna stasera nel nome di Gesù. Noi rifiutiamo la vergogna nel nome di Gesù, la paura nel nome di Gesù. Oh Gesù Cristo, prende il controllo Padre, il controllo Padre, il controllo Padre, il controllo Padre di ogni situazione nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. La tua presenza oh stasera
stasera per visitare il cuore, per visitare il cuore, per visitare il cuore, per visitare il cuore, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. La tua presenza, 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 Padre, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù. Oh Gesù Cristo, grazie, grazie per ogni cosa che stai facendo, grazie per ogni cosa che stai facendo, nel nome di Gesù. Io ti adoro, Padre, stasera, io ti voglio innalzare stasera, ti voglio glorificare stasera, alleluia. Oh Padre, alleluia, per me, oh Gesù Cristo, è un onore, è una gioia di stare con te, di glorificare il tuo nome, di glorificarti, di cantare per te, di cantare con te, nel nome di Gesù. Oh, grazie a te, Padre, grazie Gesù, grazie Gesù, grazie Gesù, grazie Gesù, grazie Gesù per la tua presenza, alleluia, che il tuo nome sia glorificato. Grazie per i tuoi figli, grazie per i tuoi figli. In questo momento la tromba sta suonando, la tromba sta suonando, oh Gesù Cristo, alleluia. Oh, noi sappiamo che presto tornerai, presto tornerai, presto tornerai per prendere i tuoi figli, per prendere i tuoi figli, per prendere il tuo popolo, per prendere la sposa. Che il tuo nome sia glorificato nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù. Gloria a te, Padre, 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 alleluia. Che il tuo nome sia glorificato nel nome di Gesù, alleluia, alleluia. Carissimi, prendiamo adesso autorità, prendiamo autorità su ogni piano di Satana. Prendiamo autorità su ogni spirito che non glorifica il nome di Gesù Cristo e mandiamo via ogni distrazione, mandiamo via ogni spirito malvagio in questo momento. Se c'è qualcuno che ci sta seguendo e vuole bloccare questa diretta e vuole mettere una sbarra davanti a questa diretta, mandiamo via le sue opere nel nome di Gesù. Preghiamo nel nome di Gesù, alleluia. Oh, gloria a te, Padre, nel nome di Gesù, con la potenza dello Spirito Santo, nel nome potente di Gesù. Io spesso ogni catena del diavolo, io mando via ogni spirito malvagio, ogni spirito umano, ogni spirito della distrazione in questo momento, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Che questa diretta tocchi il cuore dei fratelli, il cuore delle sorelle, nel nome di Gesù. Ogni spirito malvagio che vuole portare la distrazione, io lo mando via, lo mando via nel nome di Gesù, lo mando via nel nome di Gesù. Ogni spirito di paura in questo momento cade nel nome di Gesù. Ogni spirito di vergogna in questo momento cade nel nome di Gesù. Ogni spirito di blocco in questo momento cade nel nome potente di Gesù, alleluia. Oh, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Ogni spirito malvagio che vuole bloccare i fratelli, vuole bloccare le sorelle, in questo momento vai via nel nome di Gesù, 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 nel nome di Gesù. Oh, gloria a te, Padre, gloria a te, Padre, gloria a te, Padre, gloria a te, Padre, perché stai prendendo autorità in questo momento su ogni spirito malvagio, su ogni ragionamento umano, nel nome potente di Gesù. Io vi caccio via in questo momento, vi caccio via nel nome potente di Gesù Cristo. Oh, il mio Dio, prenda il regno di questa preghiera, il regno di questo momento, il regno di questa diretta, nel nome di Gesù. La rete nel mano di Gesù Cristo, la rete nel mano di Gesù Cristo, questo cellulare nel mano di Gesù Cristo, questa rete nel mano di Gesù Cristo, nel nome potente di Gesù Cristo. Oh, Gesù Cristo è il maestro di questa diretta, nel nome di Gesù. Gesù Cristo prende il comando, il comando nel nome di Gesù. Oh, gloria a te, Padre, per tutto ciò che stai facendo, nel nome di Gesù. Oh, Gesù Cristo, grazie per la tua mano potente, grazie per la tua mano nella nostra vita, nel nome di Gesù, Oh, Padre, sei tu a fare salire il desiderio di pregare,
desiderio di pregare. Alleluia. Oh Gesù Cristo, fa salire la forza ai tuoi figli, la forza dei tuoi figli, nel nome di Gesù, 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 nel nome di Gesù. Ogni spirito malvagio, ogni spirito malvagio, ogni spirito malvagio che vuole entrare in questa diretta, in questo momento, guarda, prende la tua strada nel nome potente di Gesù Cristo. Gesù Cristo, oh alleluia, ti cacciamo via i falsi fratelli, cacciamo via i falsi sorelle, le false sorelle, nel nome di Gesù, che vengono per disturbare, questa diretta. Io vi caccio via, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, ogni demonio, ogni falso fratello, ogni falsa sorella, in questo momento, lo scoraggiamento tocchi il vostro cuore, nel nome di Gesù, perché se voi non appartenete a Gesù Cristo, non avete il vostro posto in mezzo a noi, nel nome di Gesù, io prendo autorità su di voi, autorità su di voi, autorità su di voi, autorità su di voi, autorità su di voi. Gesù Cristo dichiara: 1000 cadranno da una parte, 10.000 da un'altra parte, e noi non saremo, alleluia, toccati nel nome di Gesù. Alleluia, gloria a te Gesù, gloria a te Gesù. Le false sorelle in questo momento scappano nel nome potente di Gesù. I falsi fratelli in questo momento scappano nel nome potente di Gesù. Io prendo autorità sulle vostre opere, sull'opera malvagia, alleluia, del diavolo di Satana e tutti i suoi addetti. In questo momento non avete forza, non avete potenza. Io prendo autorità su di voi, io prendo autorità su di voi, io prendo autorità su di voi, autorità su di voi, autorità su di voi, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù. Alleluia. Gesù Cristo chiuderà la bocca di chi viene per disturbare, ogni spirito di serpente. Prendo autorità su di voi nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù. Voi andate via nel nome potente di Gesù. Liberate i figli di Dio, liberate i figli di Dio, liberate i figli di Dio. Ogni infiltrazione, alleluia, dove c'è la ribellione, io prendo autorità su ogni ribellione nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù. Ogni ribelle che entra in questa diretta, io prendo autorità su di te, prendo autorità su di te, prendo autorità su di te, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia. Oh Gesù Cristo, prende cura di questa diretta, Gesù Cristo, prende cura di questa diretta, Gesù Cristo, prende cura di questa diretta, nel nome di Gesù. Chi è venuto per portare distrazione, guarda, io ti mando via nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù. Solo i figli di Dio saranno liberi per adorarlo, per glorificare il suo nome, nel nome potente di Gesù Cristo. Non potrai sopportare nel nome potente di Gesù. Io prendo autorità su ogni spirito che si nasconde dietro i falsi fratelli, dietro false sorelle, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù. In questo momento il nostro maestro prende autorità su di voi, su ogni spirito malvagio, su ogni spirito umano, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, perché stasera Gesù Cristo prende il comando, Gesù Cristo prende il comando, Gesù Cristo prende il comando, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Ogni ginocchio si piegherà, ogni ginocchio piegherà e ogni lingua confesserà che Gesù è il Signore. Alleluia. Gloria a te Padre, gloria a te Padre. Prendi il comando in questo momento, il comando nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Alleluia. Oh Padre, la tua parola dichiara che dove c'è la tua presenza il diavolo non ha posto, il diavolo non ha posto, i demoni non hanno posto. Alleluia. Lo spirito malvagio non ha posto, non ha posto, non ha posto, non ha posto
posto in mezzo ai tuoi figli. E perciò che noi dichiariamo la presenza del Mashiach, dichiariamo la presenza del Mashiach. Sono vinti, siete vinti nel nome potente di Gesù Cristo, perché vostro maestro è stato spogliato già più di 2000 anni fa sulla croce. Alleluia. La potenza della risurrezione, la potenza della risurrezione, la potenza della risurrezione, la potenza della risurrezione nel nome potente di Gesù, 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 nel nome potente di Gesù. Gloria a te Padre, Rabashiba, gloria a te Padre, gloria a te Padre per la vittoria, per la vittoria, per la vittoria stasera, per la vittoria stasera, per la vittoria stasera, per la vittoria stasera, per la vittoria che abbiamo stasera. Abbiamo la vittoria, abbiamo la vittoria, abbiamo la vittoria, abbiamo la vittoria nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù. La vittoria, la vittoria, la vittoria, la vittoria sul peccato, la vittoria sui satanisti, la vittoria sui massoni, la vittoria sui massoni nel nome potente di Gesù, la vittoria sui illuminati nel nome potente di Gesù, la vittoria sui maghi nel nome potente di Gesù, la vittoria sui falsi fratelli, sulle false sorelle nel nome potente di Gesù. Alleluia, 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 alleluia. Oh gloria a Gesù, oh gloria a Gesù, oh gloria a Gesù. Che il tuo nome sia glorificato, che il tuo nome sia glorificato nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù. Gloria a te Padre, alleluia. Gloria a te Padre, alleluia. Gloria a te Padre, alleluia. Sei meraviglioso Padre, nel nome potente di Gesù. Alleluia. Oh gloria a te Padre, alleluia. Gloria a te Padre, alleluia. Gloria a te Padre, alleluia. Oh, nessuno può toccare i figli di Dio, nessuno può toccare i figli di Dio. E stasera Gesù Cristo vuole prendere comando, vuole prendere comando, vuole prendere comando. Alleluia. Nel nome potente di Gesù Cristo. Oh, Cristo è il nostro capo. La vittoria, alleluia. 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 Sui 7 évangélistes là. La vittoria, alleluia. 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 La vittoria nel nome di Gesù. La vittoria nel nome di Gesù. La vittoria nel nome di Gesù. Lascia questa donna nel nome potente di Gesù Cristo. Il tuo piano non tiene, il tuo piano non tiene. Io prendo autorità su di te, io prendo autorità su di te nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù. Lascia questa donna nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia, nel nome di Gesù. Oh, alleluia, il sangue di Gesù Cristo è uscito sulla croce per dare la vittoria. Non hai potenza, non hai potenza, non hai potenza. Satana non hai potenza, Satana non hai potenza, Satana non hai potenza. Nel nome potente di Gesù Cristo, blocca nel nome potente di Gesù Cristo, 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 nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia, nel nome potente di Gesù Cristo, nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia. Gloria a te Padre, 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 nel nome potente di Gesù, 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 non suis encore, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia. Oh, gloria a te Padre, perché stai liberando in questo momento, stai liberando in questo momento, stai liberando il tuo popolo nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia. Koba Shiba Koba Baba, nel nome potente di Gesù, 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 nel nome potente di Gesù Cristo. Gloria a te Padre, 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 nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Oh, gloria a te Padre, alleluia. La vittoria nel nome di Gesù, la vittoria nel nome di Gesù. Il suo sangue è uscito per liberare i suoi, per liberare il suo popolo, per liberare il suo popolo, per liberare il suo popolo, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù. Gloria a te Padre, gloria a te Padre,
Gloria a te, Padre. Gloria a te, Padre. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Ogni spirito malvagio non avrà posto stasera, non avrà occasione stasera. Io prendo autorità su di te. Nel nome potente di Gesù Cristo. Gloria a te, Padre. Alléluia. Oh, gloria a te, Padre. Alléluia. Gloria a te, Padre. C'est bon? Gloria a te, Padre. Alléluia. Nel nome di Gesù. Alléluia. Oh, gloria a te, Padre. Sei meraviglioso, Padre. Che il tuo nome sia glorificato. Alléluia. Nel nome potente di Gesù. Alléluia. Gloria a te, Padre. Gloria a te, Padre. Alléluia. Gloria a te, Padre. Alléluia. Alléluia. Gloria a te, Padre. Gloria a te, Gesù Cristo. Alléluia. Sì. Alléluia. Gloria a te. Non, c'est une personne qui n'est pas... Non, c'est un truc. Alléluia. Gloria a Gesù. Alléluia. Alléluia. Oh, gloria a Gesù Cristo. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Gloria a te, Padre. Alléluia. Gloria a te, Gesù. Alléluia. Gloria a te, Gesù Cristo. Alléluia. Gloria a te, Gesù. Alléluia. Gloria a te, Padre. Alléluia. Sei meraviglioso. Alléluia. Gloria a te, Padre. Oh, che il tuo nome sia glorificato. Alléluia. Oh, alléluia. Gloria a Gesù Cristo. Amen. Alléluia. Oh, grazie Gesù. Alléluia. Sei meraviglioso. Allora adesso vogliamo mettere una canzone, amen, e poi ecco, per respirare un po', per fare respirare un po' i fratelli, alleluia, perché abbiamo tirato molto, amen, e ascoltiamo un po' questo e così possiamo andare avanti. Per adesso potete già no, vogliamo condividere la parola di Dio. Alleluia. Grazie Gesù Cristo per questo momento meraviglioso d'adorazione e di lode. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Grazie, oh Gesù. Alleluia. Amen. Ok, prendiamo la nostra Bibbia. Alleluia. Prendiamo la nostra Bibbia. E carissimo, vorrei dire una cosa prima di andare avanti. Amen. Siamo qui veramente per adorare il nostro Dio e pregare. E noi sappiamo che ogni volta che i figli di Dio prendono la decisione di pregare veramente e portare i soggetti, ci sono delle persone mandate dal diavolo, da Satana, che vengono a prendere parte. Già ho bloccato una persona, amen, perché durante la preghiera ho notato che questa persona non è stata mandata da Dio, amen, è venuto solo per, sapete una cosa, quando noi diamo i soggetti di preghiera, Satana manda anche degli agenti per fare cosa? Per bloccare la benedizione. Allora seguiamo bene, chi ci sta seguendo, guardate bene anche i commenti, amen. Se c'è qualcuno che è sospetto, cacciamo via questa persona direttamente, perché vogliamo vivere la gloria del Signore, amen. Alleluia. E questa cosa è molto importante. Ho già bloccato uno, amen, che è molto sospetto, allora ho bloccato, amen. Ecco, andiamo adesso avanti e poi proseguiamo sempre. Questa persona si nomina Maria Evangelisti, ho dovuto bloccare questa persona. Dopo la chiamerò per parlare direttamente, amen, per dire a alcune persone che non siamo qui per chiacchierare, ma vogliamo vivere la gloria di Dio. Allora chi viene con un spirito maligno, blocchiamo la persona, o sino la togliamo direttamente delle nostre cose e poi andiamo avanti per la gloria del Signore, amen. Mi sembra giusto. Grazie carissimi per la vostra comprensione, amen. Ecco, perché per la parola possiamo permettere alcune cose, amen, possiamo lasciare anche chi viene anche per dire delle cose un po' strane, va bene, ma per la preghiera, carissimi, è una intimità molto profonda e noi non possiamo permettere, no, quando vediamo un agente di Satana, subito blocchiamo questa persona, subito, amen, perché vogliamo vivere la gloria. Per la preghiera è una cosa molto particolare e non si gioca con la preghiera, amen, perché la Bibbia dichiara di non unirsi con gli infedeli e questo è molto importante, carissimi, amen. Con la preghiera no, la parola diamo a tutti, anche i satanisti, predichiamo il Vangelo, ma per la preghiera no,
è una cosa intima, amen, che dobbiamo fare fra i figli di Dio, amen, i fedeli. Allora chi è infedele, si vuole prendere parte e sospetto questa persona, la blocco subito, amen, e così andiamo avanti, perché è molto importante. Non posso pregare con un satanista, no, satanista ha bisogno di essere liberato. Un mago ha bisogno di essere liberato, non possiamo pregare con questa gente. Alleluia. Prendiamo la nostra Bibbia nell'Esaia capitolo 41, vogliamo leggere da versetto 11 a 13. Gloria a Dio che mi ha dato anche questo passo biblico. Esaia 41, amen, qualcuno aveva già mandato, da 11 a 13. Esaia 41, verset 11 a 13. Ok, leggiamo la parola di Dio. Leggiamo la parola di Dio. Esaia capitolo 41, versetto 11 a 13. Ecco, tutti quelli che si sono infiammati contro di te saranno svergognati. Alleluia. E confusi. Carissimi, segni bene e segnate bene, carissimi. Ecco, la Bibbia sta dicendo, ecco, tutti quelli che si sono infiammati contro di te saranno svergognati e confusi. Caro mio, io vorrei dichiarare questa parola a qualcuno che mi sta ascoltando stasera. Ogni persona che si sei infiammata contro di te sarà svergognata e confusa. Se c'è qualcuno, carissimi, veramente che ti voglia del male, se c'è qualcuno che ti vuole distruggere perché sei figlia di Dio, perché sei figlio di Dio, la Bibbia ti sta dicendo stasera che ogni persona che si sei infiammata contro di te sarà svergognata e confusa. I tuoi avversari saranno ridotti a nulla e periranno. I tuoi avversari saranno ridotti a nulla, a zero e periranno. È Dio che prende cura dei nostri avversari. Amen. Non siamo noi. No. Noi le lasciamo nelle mani del Signore e poi è il Signore che farà il suo lavoro. Ma quello che devi capire è che i tuoi avversari saranno ridotti a nulla, a zero e periranno, per capire che c'è un Dio che protegge qualcuno, per capire che c'è un Dio che ama qualcuno. Alleluia. Oh Gesù Cristo. Alleluia. Chi è quello là? Ok, tanto per mandarlo via non costa tanto. Alleluia. Se ho già fatto, non c'è problema, sorella, non preoccuparti. Alleluia. Sarà sempre così e fino alla fine. Perché siamo in guerra, carissimi, e dobbiamo combattere. Perché l'avversario è maligno. Amen. È furbo. Perché non va dagli altri? Perché non va a combattere un mago? Perché vengono dai figli di Dio? Perché dicono che i figli di Dio sono dolci, i figli di Dio non fanno storia. Amen. Ecco, andiamo qua. I figli di Dio non fanno storie, i figli di Dio sono tranquilli, allora vengono a perseguitare. Carissimi, siamo nella guerra. A un certo punto, quando Gesù Cristo dice prendete autorità su di loro, cacciateli via, le cacciamo subito via. E questa cosa è molto importante. Amen. Siamo dolci, siamo buoni, ma non vuole dire che siamo ignoranti. No. Alleluia. Siamo più intelligenti di loro perché Gesù Cristo ci ha dato, carissimi, l'intelligenza spirituale. Amen. Se noi calcoliamo il numero della bestia, per dire che siamo veramente intelligenti. Amen. Alleluia. Andiamo avanti. Il versetto 12. Tu li cercherai e non li troverai più. Amen. Queste persone che io ho bloccato le chiamerò dopo e parleremo a voce e loro capiranno che c'è un Dio che manda sempre qualcuno. Non ho paura neanche di loro, neanche dello spirito che si trova dietro di loro. Allora io le chiamerò
come faccio sempre, non mi rispondono, ma io le chiamerò. Questi due pusher e l'altro, Maria Evangelisti, le chiamerò e parlerò con loro. E dopo vi farò il resoconto. Alleluia. Questa cosa è molto importante, perché c'è uomo di Dio e uomo di Dio, non siamo tutti uguali. Amen. E le farò capire che c'è un Dio che non scherza, amen, con demoni. Alleluia. Tu li cercherai e non le troverai più. Ecco, le cercherò e vi farò capire, vi farò sapere cosa succederà dopo. E la Bibbia dichiara: quelli che litigavano con te, quelli che ti facevano guerra, ecco, come uno che vuole venire oggi per fare guerra, amen. Alleluia. E beh, faremo guerra con loro, amen. Non una guerra fisica, ma una guerra spirituale, amen. Ecco, perché la guerra non è più fisica, è la guerra spirituale, e combatteremo perché abbiamo l'armatura completa. E perciò che Gesù Cristo ha detto da lunedì a venerdì preghiera per tutti, amen. Ecco, per vedere chi non è da Dio e chi è da Dio, perché molti sono da Satana e vengono qui per seguire gli insegnamenti tranquillamente, come se forse che vogliono la conoscenza. Invece no, vengono qui, carissimi, per disturbare, per bloccare. Ieri hanno bloccato la diretta verso la fine, ma noi non perdoneremo più queste cose, e questa cosa qua è molto importante, amen. Ok, andiamo avanti. Quelli che ti facevano guerra saranno come nulla. Queste persone saranno come nulla, come zero, carissimi. Amen. Nel nome potente di Gesù che noi dichiariamo questa parola. Alleluia. Saranno come nulla, come zero. Amen. Non ho detto a Dio di ucciderle, no, ma di spogliarli. E questo è molto importante. E loro saranno spogliati del loro potere. Alleluia. Nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Come cosa che più non è. Per dire Dio le farà sparire. E questa cosa è molto importante. È vero che tanti si stanno preparando per venire, perché non vanno a seguire le dirette, carissimi, dove sono 1000 persone, 2000 persone. Noi abbiamo massimo al giorno 200, 300 persone. Ma perché vengono qui? Perché c'è la verità. Allora, questa pomeriggio verso le 6, no, anche di più, verso le 7, 7:20, c'è uno che mi ha mandato un messaggio. Fratello, a che ora farai la diretta? Ho detto alle 20:30. Poi mi ha mandato: Dio ti benedica. Sì, è una buona persona, gloria a Dio. Ma sì, è un spione che hanno mandato per fare spionaggio, per vedere a che ora noi ci riuniamo. E beh, carissimi, Gesù Cristo prenderà cura di questa persona. Sì, è un fratello buono, gloria a Dio. Carissimi, amen, l'orario giusto. Ma sia uno che è stato mandato da Satana, e beh, Gesù Cristo prenderà cura di questa persona. Alleluia. Gloria a Gesù Cristo. Carissimi, siamo in guerra e là qualcuno deve capire. Non possono venire per rubare, amen, le preghiere dei fratelli. Uno che dà il suo soggetto, per esempio io ho il cancro, preghiamo e loro vanno per lavorare che questo cancro cresce ancora nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia. Oh Gesù, gloria a te, Padre. E la Bibbia dichiara: saranno come nulla, come cosa che più non è, perché io, il Signore, il tuo Dio, fortifico la tua mano. Alleluia. Fortifico la tua mano destra e ti dico: non temere, io ti aiuto. Carissimi, non è un passo biblico che ho preparato della settimana, no. Appena mi sono seduto qui, il Signore mi ha detto: prendi questo passo qua per leggere, per esortare durante la preghiera. E veramente abbiamo già notato che tanti vengono da Satana e sono già presenti per disturbare. Carissimi, la Bibbia sta dicendo: io fortifico la tua mano destra. Perché la mano destra? La mano destra è la mano che lavora molto. La mano destra è la mano di fiducia. Amen. È la mano di fiducia. È vero che alcune persone lavorano con la mano sinistra, ma pochi
sono loro. Ma noi, la mano destra ci serve. Se qualcuno ti toglie la mano destra, caro mio, farai fatica. Fornirai, carissimi, doppia forza per poter fare una piccola cosa. E Dio sta dicendo stasera che Egli sta fortificando la nostra mano destra. Alleluia. Gloria a te, Padre. E Gesù sta dicendo, non temere, io ti aiuto. Carissimi, se la Bibbia dichiara che Dio ci aiuti, vuole dire che veramente ci sono dei nemici in giro. E il loro scopo è di fermare ogni opera che il Signore sta mandando avanti. Hanno provato tante volte. Ho già visto da morto. A un certo tempo sono venuti, carissimi, abbiamo visto 1000 visti, 2000, 4000 visti. Ho detto, Signore, no, lo so che queste cose non vengono da te, no. Ma io ti ringrazio, perché sono loro a portare la tua opera ovunque nel mondo. Sono venuti per distruggere, per rovinare, per portare la distrazione, ma sono loro che faranno la nostra pubblicità. Carissimi, Goliath ha fatto la pubblicità di Davide. Alleluia. Oh, i fratelli di Giuseppe hanno fatto la pubblicità di Giuseppe. Se Giuseppe era rimasto nella sua famiglia, non poteva mai essere premier in Egitto. Ma li hanno venduto. E questo atto, questo peccato, questa cosa, questo fatto ha fatto la promozione di Giuseppe. E a un certo punto nessuno poteva più parlare con Giuseppe. Talmente era un responsabile a livello internazionale. Perché nel loro tempo, l'Egitto era come gli Stati Uniti oggi. L'Egitto era il paese che governava tutto il mondo. E lì chi c'era? Un figlio di Dio. Come prima, Faraone non ha visto gli egiziani. C'erano dei egiziani che hanno studiato, che loro meritavano questo posto. Ma quando Dio è con te, chi può essere contro di te? Allora, caro mio, lo so che hai già preparato qualcosa per dare, così noi possiamo pregare per te. Ma Gesù sta dicendo di non temere. Non temere perché hai il cancro. Non temere perché hai una malattia strana. Non temere perché i medici hanno detto è finito per te. Non temere perché i medici hanno detto è finito per il tuo figlio, per il marito, per la moglie. Non temere. Perché Gesù Cristo vuole sempre fortificare la nostra mano destra. La tua mano destra è nel mano di Gesù Cristo. E lui sta dicendo, non temere. Io ti aiuto. Non ti aiuterò, ma ti aiuto. Egli è presente. Il suo nome è Io sono. È presente stasera per darti la mano. Non temere, non avere paura. Anche se alcuni sono nascosti. Quelli che sono mandati da Satana. Lo so che ci sono che sono nascosti. Ma carissimi, non sono loro che hanno dato il mandato a Gastone di fare la diretta. Non sono loro. Chi mi ha dato il mandato è Gesù. Il suo nome è Gesù. E dove c'è lo Spirito di Gesù c'è la libertà. Ci sono i miracoli. E stasera Dio farà. Dì con me, Gesù farà. Amen. Perché Egli prende cura di te. Egli prende cura di noi. Alleluia. Allora, senza perdere tempo, vogliamo entrare direttamente nella preghiera. Girerà come girerà. Allora, già adesso inizi a mandare la tua preghiera. Alcuni hanno già mandato. Allora, posso già fare l'elenco. Maria Marchese non ce la fa a perdonare gli errori del marito, a dimenticare, a lasciare a perdere. Fa molto fatica. E lei ha mandato un messaggio riguardando
la famiglia ha detto che Tania e Samuele non sono ancora consacrati a Cristo. Non ho capito bene questo soggetto di consacrazione. Non lo so cosa lei vuole dire. Magari dopo puoi anche mandare un altro messaggio, però ecco, se sempre lei, niente e nessuno può bloccare ciò. Amen. Ecco, allora Maria, hai bisogno di spiegare bene cosa si intende quando stai dicendo Tania e Samuele non sono consacrati. Perché la consacrazione, la Bibbia dichiara che ogni figlio che noi mettiamo su questa terra è già consacrato al Signore. Per dire, i nostri figli sono benedetti. Noi che siamo convertiti, quando andiamo in ospedale per partorire, i nostri figli sono già benedetti. Amen. Sia quello che vuoi dire, allora io... Ha detto non ha dato la loro vita a Gesù. Ah, ok. Non hanno dato la loro vita a Gesù Cristo. Ok, va bene. Allora è ancora più chiaro e pregheremo per loro. Prima volevamo pregare. Allora, ogni volta, carissimi, che io do un punto, un soggetto, tutti dobbiamo pregare. Amen. E così mano a mano andiamo. Tu puoi già mandare direttamente sullo schermo, non Messenger, ma direttamente sullo schermo, come le sorelle stanno parlando. Amen. Pastore, quando facciamo la preghiera mi viene da piangere. Sì, mi manca mio marito, ok, mio figlio. Ok, non c'è problema, sorella, pregheremo anche per te, non c'è problema, che Dio ti fortifica. Amen. Ok, allora pregheremo per Maria Marchese e pregheremo anche per i suoi figli. Amen. Tania e Samuele. Amen. Ok, ho preso un po' di tempo per dire è così che faremo le cose. Ogni volta non posso più tornare indietro, ma vi darò direttamente. Ogni volta che io vi do il soggetto, preghiamo per questa persona, per questo motivo, direttamente voi pregate. Amen. E andiamo direttamente avanti. C'è già qualcuno per registrare. Allora potete anche voi portare già, mandare i vostri soggetti di preghiera. Amen. Ok, mettiamo la musica sottofondo e andiamo direttamente. Amen. Preghiamo. Alleluia, preghiamo già per la Maria Marchese e chiediamo che Gesù Cristo tocca il cuore di questa sorella, che lei veramente riesce a dimenticare ogni male, ogni sofferenza, ogni errore da parte del suo marito, che Gesù Cristo veramente cambia il suo cuore. Preghiamo nel nome potente di Gesù. Alleluia. Oh Padre, Maria Marchese nel tuo mano, Padre, lei ha bisogno di te, nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù, in questo momento, Gesù Cristo, togli nel suo cuore, alleluia, del suo cuore, oh Gesù Cristo, ogni ferita, ogni errore, ogni male, nel nome potente di Gesù Cristo. Gloria a te, Padre, alleluia, per ogni cosa che stai facendo. Grazie, Padre, alleluia, gloria a te, Padre. Alleluia. Allora la Marchesa puoi mettere la mano sul cuore e così prego per te nel nome potente di Gesù. Lascia questo cuore nel nome di Gesù. Gloria a te, Padre. Alleluia. Oh Gesù Cristo, Tania e Samuele nel tuo mano, Padre. La Bibbia dichiara che è il tuo spirito che convince dal peccato e del ravvedimento. Convince, oh Gesù Cristo, alleluia, Tania e Samuele, e che il tuo nome sia glorificato nel nome potente di Gesù, alleluia, alleluia, gloria a te Padre, gloria a te Padre. Oh Gesù Cristo, vogliamo rimettere anche il marito della Marchesa nel tuo mano, Padre. Tocchi il suo cuore, oh Gesù Cristo, visiti il cuore della alleluia, del marito nel nome potente di Gesù. Oh Gesù Cristo, ti prego, alleluia. Gloria a te, Padre, gloria a te, Padre, la tua mano potente, Padre, ti prego, la tua mano potente, Padre, ti prego, alleluia. Oh, glorifichi il tuo nome, Padre, nella vita di questo uomo, nel nome potente di Gesù. Così abbiamo pregato. Vogliamo pregare anche per Massimo di Giovanni, alleluia. Preghiamo per Massimo che Gesù Cristo, alleluia, manda a casa di Massimo la salute. Massimo ha bisogno di essere guarito totalmente. Preghiamo per Massimo di Giovanni, alleluia, nel nome di Gesù. Oh Padre, Massimo nel tuo mano, Padre. Massimo ha bisogno di te. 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 Alleluia.
Gloria a te, Padre. Alleluia. Gloria a te, Gesù Cristo. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Grazie per ogni cosa che stai facendo, Padre, nel nome potente di Gesù. Gloria a te, oh Gesù Cristo. Guarisci, alleluia, Massimo di Giovanni, alleluia, nel nome potente di Gesù. Gloria a te, Padre, alleluia. Gloria a te, Padre, alleluia. Gloria a te, Padre, alleluia, alleluia. In Michele, alleluia, notari Stefano, nel mano di Gesù Cristo, alleluia. Oh Padre, la tua mano potente sulla vita di Michele, alleluia, nel nome di Gesù. Oh Gesù Cristo, visiti questo cuore, alleluia. Porti questo cuore verso di te, oh Gesù Cristo, alleluia, per testimoniare la tua gloria, nel nome potente di Gesù. Gloria a te, Padre, alleluia. Gloria a Gesù Cristo, alleluia. Oh Gesù Cristo, gloria a te, Padre. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie per la salute, per la guarigione di Massimo, di Giovanni, alleluia, nel nome potente di Gesù. Gloria a te, Padre, alleluia. La guarigione, Padre, nel nome potente di Gesù Cristo, alleluia. Allora vogliamo pregare anche per Luigi, la moglie di Luigi, anche il figlio. Carissimi, ascoltatemi bene, alleluia. Per questa preghiera è molto importante, carissimi, amen, come gli altri, ma volevo dare questi motivi, alleluia. Allora, Luigi ha il cancro al polmone. Luigi, se Luigi mi sta ascoltando, dopo ti dirò cosa devo fare. Preghiamo per Luigi che ha il cancro al polmone, la moglie ha il cancro al fegato e il figlio sta in coma da circa 2 mesi. Ecco un soggetto di preghiera che ha mandato Ida Alfano. Amen. In questo momento vogliamo pregare per loro, vogliamo pregare per Luigi, pregare per la moglie di Luigi, e tutti e due hanno il cancro, e pregare anche per il figlio che si trova in coma per circa 2 mesi. Ok, amen. E la sorella Ida Alfano che ha mandato questo soggetto di preghiera. Preghiamo per loro nel nome potente di Gesù. Oh Padre, Luigi nel tuo mano, la moglie, il figlio, oh Gesù Cristo, la risurrezione, Padre. Io ordino che il cancro vada via nel nome potente di Gesù, alleluia, nel nome di Gesù Cristo, alleluia. Il fegato riprende vita nel nome di Gesù Cristo, alleluia. Oh, gloria a te, Padre. In questo figlio che si trova in coma per circa 2 mesi, alleluia. Oh Gesù Cristo, la vita, alleluia, in abbondanza nel nome potente di Gesù. Glorifica il tuo nome, Padre, che il tuo nome sia glorificato, Padre. Grazie Gesù Cristo, alleluia, nel nome potente di Gesù, alleluia. Oh, gloria a te, Padre, tu sei meraviglioso, alleluia. Vogliamo anche pregare per Rosalia, alleluia, per Rosalia, amen. Qui è scritto battico del cuore, amen. Allora il cuore batte molto forte, amen. La Rosalia, ok, la Rosalia al cuore che batte molto forte, amen, e il dolore al petto e anche al braccio. Preghiamo per Rosalia, amen, che ha il cuore che batte forte, amen, e preghiamo anche per il dolore al petto e al braccio. Oh Padre, la tua mano potente, Gesù Cristo, in questo momento io dichiaro la guarigione di Rosalia nel nome potente di Gesù. Oh Padre, abbiamo bisogno di te, abbiamo bisogno della tua mano potente, Gesù Cristo, alleluia. Glorifichi il tuo nome, oh Padre, abbiamo bisogno di te, Padre, la tua mano potente su di lei, oh Gesù Cristo. Grazie per la guarigione, grazie per la guarigione del petto nel nome di Gesù, grazie per la guarigione del braccio nel nome potente di Gesù, grazie per la guarigione del suo cuore, alleluia. Oh, nel nome potente di Gesù Cristo, alleluia. La tua mano potente, Padre, nel nome di Gesù. Oh Gesù Cristo, ti prego, Padre, abbiamo bisogno di te. Abbiamo bisogno di te, Gesù. Che la tua mano potente sia, oh Gesù Cristo, alleluia, nella vita della Rosalia, nel nome potente di Gesù, alleluia, nel nome di Gesù. Così abbiamo pregato, alleluia, amen. Vogliamo pregare per Teiri Risso, preghiera per i suoi figli. Amen. Preghiamo per i figli di Teiri Risso.
Preghiamo nel nome potente di Gesù. Oh Padre, la tua mano potente ti prego, Gesù Cristo, nella vita di questi figli. Alleluia. I figli di Teiri Risso, nel nome potente di Gesù, loro conversione. Alleluia. Se c'è la malattia, oh Gesù Cristo, la guarigione nel nome potente di Gesù. Oh Padre, ti prego, Padre. Alleluia. Stendi la tua mano potente sui figli di Teiri, alleluia, di Teiri Risso. Alleluia. In questo momento, Gesù Cristo, alleluia, mandi la tua benedizione, la tua grazia nella vita di questi figli nel nome potente di Gesù, Padre. Abbiamo bisogno di te, Padre. Alleluia. Glorifichi il tuo nome, Padre, che il tuo nome sia glorificato nel nome potente di Gesù. Alleluia. In questo momento preghiamo anche per la Teresa de Deco. Preghiamo per questa signora, alleluia, che la mano potente di Gesù Cristo sia sulla vita della Teresa de Deco. Preghiamo nel nome di Gesù. Oh Padre, la tua mano potente sulla vita, oh Gesù Cristo, di Teresa de Deco. Alleluia, visita il suo cuore, Gesù Cristo, la fedeltà, alleluia, nel tuo servizio, Padre. Ti prego, Gesù Cristo, alleluia, cambi il suo cuore, alleluia, visita il suo cuore nel nome potente di Gesù Cristo, che ogni spirito umano, alleluia, abbandona il suo cuore nel nome potente di Gesù Cristo. Gloria a te, Padre, alleluia. Gloria a te, Padre, sei meraviglioso, alleluia. Preghiamo anche per Maria Medaus. Maria Medaus, per la sua guarigione, amen. Preghiamo nel nome potente di Gesù Cristo, preghiamo nel nome di Gesù, alleluia, per Maria Medaus. Ok, preghiamo nel nome di Gesù, la guarigione nella vita di Maria Medaus, nel nome potente di Gesù, Padre, la guarigione, la tua mano potente nella vita di questa donna, nel nome potente di Gesù, alleluia, gloria a te, Padre. Preghiamo per la famiglia di Giovanna Terana, la famiglia di Giovanna Terana, preghiamo nel nome di Gesù. Oh Padre, la famiglia di Giovanni Terana, nel nome di Gesù Cristo, nel tuo mano, Padre, questa famiglia riceve la guarigione, questa famiglia riceve la riconciliazione, questa famiglia riceve, alleluia, la ristorazione, nel nome di Gesù Cristo. Oh Padre, ristori, alleluia, questa famiglia, nel nome potente di Gesù Cristo, alleluia. Oh, gloria a te, Padre, togli la confusione, Padre, nella vita di questa famiglia, nel nome potente di Gesù Cristo, alleluia, nel nome di Gesù, alleluia. Preghiamo anche per Elisette Oliveira, amen. Preghiamo per Oliveira, amen. Elisette Oliveira, amen. Preghiamo per loro, amen. Preghiamo per la sua famiglia, la liberazione della sigaretta, amen. Alleluia, oh, gloria a te, Gesù Cristo. Preghiamo anche per la Teresa, per Gabriela, che siano liberati della sigaretta, amen. Preghiamo nel nome potente di Gesù Cristo, la liberazione riguardando la sigaretta, questo spirito cade nel nome di Gesù Cristo, che Teresa sia libera, amen, che Gabriele sia libero nel nome potente di Gesù Cristo, alleluia. Oh, questo spirito di sigaretta caccio via nel nome di Gesù, alleluia. Tocchi loro vita, oh Gesù Cristo, alleluia, nel nome di Gesù, alleluia. Oh Xavier, io alleluia, dichiaro, alleluia, per Xavier. Si tratta del lavoro, preghiamo per Xavier, alleluia, per il lavoro, preghiamo nel nome potente di Gesù Cristo. Io dichiaro in questo momento, alleluia, alleluia, oh Gesù Cristo, fino al 1 giugno, alleluia, fino al mese di giugno, che questo uomo trovi lavoro nel nome di Gesù Cristo. Gloria a te, Padre, per ogni cosa che stai facendo. Oh, io so che Gesù Cristo in questo momento stai preparando già un lavoro per Xavier nel nome di Gesù Cristo, alleluia, che lui riprende, alleluia, la strada del lavoro, alleluia, nel nome potente di Gesù. Grazie, Padre, per il tuo miracolo, per ogni cosa che stai facendo, alleluia, nel nome potente di Gesù, alleluia. Gloria a Gesù Cristo. Gloria a Gesù Cristo, alleluia. Preghiamo anche per chi viene solo per disturbare, alleluia. Preghiamo per queste persone, alleluia. Preghiamo che Gesù Cristo le liberi di questo spirito malvagio di cattiveria nel nome di Gesù. Preghiamo, alleluia. Oh Padre, vogliamo rimettere ogni persona che viene solo per disturbare, alleluia, per portare confusione nel nome potente di Gesù Cristo, Padre, alleluia. Se è la tua volontà, liberi queste persone nel nome di Gesù. Per chi si trova
trova nell'ignoranza, per chi è ignorante, oh Gesù Cristo, porti, oh Gesù Cristo, la tua luce, la tua parola nel nome di Gesù. Per chi è stato mandato da Satana, Padre, lo rimetto nelle tue mani. Sei tu, oh Gesù Cristo, a prendere cura di lui nel nome potente di Gesù. Alleluia. Preghiamo anche per Rina Coletta, alleluia, e chiediamo, carissimi, alleluia, gloria a Gesù Cristo. Ok, la serenità della famiglia, amen, la pace, la riconciliazione della famiglia di Rina Coletta. Preghiamo nel nome di Gesù. Oh Padre, la tua mano potente, abbiamo bisogno di te, Padre. Glorifichi il tuo nome, che il tuo nome sia glorificato. Alleluia. La libertà, la riconciliazione. Alleluia. Oh Gesù Cristo, questa famiglia disturbata, oh Gesù, noi portiamo la tua luce nel nome potente di Gesù Cristo, la riconciliazione. Alleluia. Che la confusione cade nel nome potente di Gesù. Gloria a te, Padre. Alleluia. Nel nome di Gesù. Alleluia. Preghiamo anche per Mirta Fermin, amen. Per Mirta Fermin, preghiamo per il suo figlio, amen, per la sua conversione, per la conversione del figlio della Mirta, amen. Preghiamo nel nome potente di Gesù Cristo. Oh Padre, vogliamo rimettere il nome di questo figlio nel tuo mani. Alleluia, Padre, la sua conversione nel nome potente di Gesù. Grazie per quello che stai facendo, alleluia, nel nome potente di Gesù. Gloria a te, Padre, per ogni cosa che stai facendo. Che il figlio, alleluia, della Mirta sia convertito nel nome di Gesù, che il suo cuore sia toccato nel nome potente di Gesù, che questo figlio glorifichi il tuo nome nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia, nostro Signore. Amen. Alleluia, gloria a Gesù. Ok, adesso carissimi, amen, noi non possiamo più prendere i soggetti, magari dopo potete mandare via Messenger, amen, perché ci fermiamo, abbiamo già superato il tempo, amen, abbiamo fatto già più di un'ora, alleluia, allora sarà per domani sempre 20-30, amen, saremo presenti e non lo so come il Signore Gesù Cristo ci condurrà, amen, ma quello che so è che da oggi fino a venerdì ci saranno tanti guarigioni, saranno tantissime riconciliazioni, carissimi, la sigaretta caderà, tanti peccati caderanno nel nome potente di Gesù. Quello là io lo credo fortemente, amen, che Dio sia glorificato. Vogliamo pregare per ciascuno di voi, amen, vorrei pregare per voi e poi dopo tutti preghiamo per chiudere questa diretta. Oh Padre, ricordati di ogni persona, ricordati di ogni sorella, ricordati di ogni fratello che ha preso parte in questa diretta. Grazie Gesù Cristo per tutto ciò che stanno facendo. Alleluia, per gli altri. Oh Gesù Cristo, tu prendi sempre cura di noi e noi sappiamo che tu sei meraviglioso. Grazie per la tua mano potente. Alleluia, grazie per la tua mano potente, Gesù Cristo, nella vita di ciascuno. Che il tuo nome sia glorificato nel nome potente di Gesù. Così abbiamo pregato. Amen. Adesso tutti alziamo la voce e ringraziamo il Signore per tutto ciò che Egli ha fatto stasera e rimettiamo la nostra notte nelle mani di Gesù Cristo e la giornata di domani. Preghiamo nel nome di Gesù. Grazie Padre per la tua mano potente. Grazie per ogni cosa che stai facendo. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie per questo momento. Padre, vogliamo rimettere la nostra notte nelle tue mani. Grazie per la tua mano. Grazie per la tua presenza. Grazie, oh Gesù Cristo, perché noi sappiamo che ogni preghiera fatta stasera, oh Gesù Cristo, sarà realizzata, sarà compiuta nel nome potente di Gesù. Grazie, oh Gesù Cristo, per questo momento meraviglioso. Grazie per la notte, grazie per la giornata di domani, grazie per il nostro lavoro. Grazie Gesù Cristo per l'incontro di domani alle 20:30. Padre, abbiamo bisogno di te, che il tuo nome sia glorificato nel nome potente di Gesù. Così abbiamo pregato. Amen. Alleluia. Gloria a Gesù. Ok, allora prima di chiudere, sì, Medaus che ha fatto una domanda. Amen, pastore. C'è una serva di Dio, ha detto di Dio ha detto fare il bagno e breve un po' d'acqua acqua tibia con il sale per la guarigione, ma è vero? No, queste cose no fare, amen, sorella, questo qua è la stregoneria, amen. Ecco, questo è molto importante perché tanti servi di Dio
sono corrotti e sono entrati in queste cose, chiedono di prendere un po' di sale, grano più grosso, tutto. No, non fate queste cose, preghiamo nel nome di Gesù e Gesù Cristo farà il miracolo. Ecco, l'unica cerimonia che ha chiesto Gesù Cristo è l'unzione d'olio nel libro di Giacomo capitolo 5, amen. Ecco, allora che gli anziani devono fare, se una persona, un credente non si porta bene, per dire non sta bene di salute, gli anziani devono pregare per questo fratello o questa sorella e ungere il fratello con l'olio. È l'unica cosa che Dio ha dato al suo popolo, amen. Al di fuori di quello non fate nulla da nessuno, amen. Preghiamo solo nel nome di Gesù Cristo, amen, e Gesù Cristo ci liberi. E questa cosa è molto importante, non fate nulla di questa cosa, è la stregoneria. E beh, noi non possiamo entrare nel questo discorso, amen. Che Dio ti benedica, sorella. Ok, Gesù Cristo. Ecco, allora qui è Giacomo capitolo 5, il versetto 13. La Bibbia dichiara: c'è tra di voi qualcuno che soffre, preghi. C'è qualcuno di animo lieto, canti degli inni, per dire canzoni spirituali. C'è qualcuno che è malato, ecco, c'è qualcuno che è malato, andiamo lì, ecco, c'è qualcuno che è malato, chiami gli anziani della chiesa ed essi preghino per lui, ungendolo d'olio nel nome del Signore Gesù. La preghiera della fede, salverà il malato e il Signore lo ristabilirà. Amen. E sì, egli ha commesso dei peccati, perché alcune malattie sono state provocate dai peccati. Amen. In questo momento li saranno perdonati. L'unica cosa che Gesù Cristo ha dato, carissimi, amen, al suo popolo di fare è pregare per le persone, amen, con l'unzione d'olio. Basta. Bagno, sale e roba varie, no. È la magia, è la stregoneria. Non entrate in queste cose, amen. Dio non ha mai mandato nessuno per fare una roba di genere, amen. Ecco, sono i servitori corrotti che fanno così. Ok, sì, sì, ci sono anche altri, amen. Sì, fratello Michele, ho visto la tua cosa, non solo tu, sono tanti. Amen, sono tanti che mandano sempre dei messaggi per chiedere ma a che ora, e poi dopo non le vediamo più. Allora ho parlato in modo generale, Michele, amen, non sentirti offeso, amen. Adesso stiamo combattendo, amen. Allora non ce l'ho con te, amen. Ecco, allora non prendere il male, amen. Ecco, sto parlando in modo generale. Ok, se ci sei ancora, sto parlando in modo generale, perché molti tantissimi mi chiedono a che ora, come, ma oggi c'è la diretta. Una volta c'è uno che mi ha detto: ma come mai che non hai fatto la diretta oggi? Ho detto: ma scusami, sabato sera io non faccio la diretta. E poi sei messo a ridere. Ecco, mi ha mandato un messaggio così e subito ho capito che è uno che voleva venire per disturbare, ma lui non aveva il mio programma e mi ha detto: ma come mai che pastore non hai fatto la diretta stasera? Ho detto: no, io sabato sera non faccio mai la diretta, faccio da lunedì a sabato, ma sabato in giornata alle 10 o prima pomeriggio. Ecco, allora fratello, ecco, sto parlando in modo generale, tranquillo anche te, che Dio ti benedica grandemente. Amen. Allora carissimi, ci vediamo domani. Amen. Domani, già in giornata, quando c'è tempo, faccio un piccolo briefing, sino ci vediamo alle 20:30. Grazie per la vostra partecipazione e che Dio vi benedica grandemente. Da lunedì a venerdì lo so che succederà qualcosa. Amen. E così qualcuno testimonierà per la gloria del Signore. Pace e buonanotte a tutti.